buongiorno dobro jutro guten morgen bondi onpe femmine avevin cenat erin lì che fevelavin dei robbi passati finito il passato sono lì a fevelare da l'avigno ci volevo è facile che la l'avigno si le dì a sbatti anche qui intri il discorso della morte sì che lui gli dì sai è chiamiamo io sono più vecchio di te e ho avuto da lì a prendere te salvezdi succede che ho pierdo il tiaf e che vedi inditegnimi su col macchinario che mi fa respirare ho qui bocciums di liquidi per nutrimi senti io non ho il gusto di dipendere di queste cose lì dice che ti stacchino e che ti studi in tutto la femmina e io vè su e ti studi la televisione e chiappe la bottiglia del vino che era sulla tavola e la medvie i spagnolese che ieri sull'armario e chiappe gli ho buttato al giro da scart ubbiditi dal momento che l'omp buone giornate e buone vite